Stasera presentiamo una silloge di poesie di Antonio Maggio, un autore italiano, però da anni residente in Canada, che però non ha dimenticato le sue origini, e anzi, leggendo alcune delle poesie contenute in Verso il tramonto, edito dalla casa editrice Chimeric, si sente proprio quanto sia forte, nonostante siano passati insomma, un po' di anni, il legame con le origini. Come sei riuscito a mantenere così vivo questo sentimento con la tua terra, con i tuoi affetti, soprattutto con i tuoi ricordi, stando lontano? Essere un emigrante tante volte ti dice subito che perdi quello che avevi prima di partire, però quello che era tutto quello che avevi prima di partire, quindi è parte del tuo bagaglio culturale, è parte della tua vita. Essere giovani, vivere da giovani, vivere con i genitori, con il fratello, la sorella, tutti questi affetti che giorno per giorno non possono essere dimenticati, come si fa a dimenticare? Ma anche le persone che vanno via coltivano questo amore per i propri genitori, per il proprio fratello, sorella, i nipoti. E quello che agli inizi ti mantiene a vivere, c'ha un ideale, e ti chiede sempre perché sei partito in un primo tempo. Sei partito perché per un fattore economico tante volte, o per certe idee che avevi in mente che non avevi potuto completare oppure sviluppare nel paese in cui tu ti trovi, perché tante volte, lo dobbiamo dire, l'Italia non è una di quelle che dà, ma veramente fa sviluppare delle idee dal punto di vista economico, dal punto di vista culturale, perché è tutto un ingranaggio di persone di un certo livello, e che io descrivo anche nel mio libro, che tante volte ti comprimono, non danno spazio a idee nuove, alle cose che effettivamente sono nuove per questa gente che può mettere tutto dal punto di vista culturale, che ha un valore in un certo senso, il valore di pensarlo in un modo diverso. La festa del papà. Caro papà, oggi è la tua festa. La festa che non hai mai avuto. La festa per dirti grazie. Per tutti i sacrifici che hai fatto per noi, per la tua famiglia. Per l'amore che ci hai dato. Per il dolore che hai sopportato in silenzio per l'ingiustizia del mondo che è caduta su di te senza colpa tua. Solo per dare a noi, ai tuoi simili, come vorrei che tu fossi qui con me in questo giorno per dirti tutto questo e altro che non ti ho mai detto, per dirti quanto ti amo e quanto ti ho amato, ma la vita non ritorna, solo il rimpianto di un tempo perduto.